Un preside, un docente e uno storico si sono uniti in una protesta pacifica per sostenere il convitto delfico di Teramo, recentemente sequestrato e sgomberato. Lino Befacchia, ex preside dell'istituto, il professor Elso Serpentini e lo storico Luigi Ponziani si sono incatenati alle transenne che delimitano la struttura, la quale è stata posta sotto sequestro a causa di problemi di sicurezza sismica. Deve far riflettere la città, deve far riflettere i teramani, deve far riflettere qualche giudice e deve far riflettere perché è stato decretato un pericolo imminente tale da costringere ad evacuare in 2 ore tutta la popolazione di un liceo, 1200 studenti più insegnanti, sulla base di una prova non avuta. Di solito i giudici decretano la colpevolezza di un imputato dimostrando la sua colpevolezza. Qui è stato chiuso un liceo senza dimostrare la reale pericolosità, senza dimostrare l'eventualità di un crollo di fronte ad un'eventualità sismica di tanto grado. I 3 figure di spicco nel panorama culturale della città ritengono che la decisione di sequestrare l'edificio sia stata presa in modo affrettato e senza un'adeguata giustificazione. Inoltre lamentano la mancanza di comunicazione ufficiale per informare la comunità sulla reale situazione. Diciamo che noi sposiamo quello che disse il GIP quando respinse la proposta di sequestro, dicendo che non c'era la dimostrazione di un concreto pericolo di aggravamento delle condizioni del liceo e che l'eventuale chiusura sarebbe stato un colpo mortale per la città. Di queste considerazioni non si è tenuto conto per una decisione di sequestro preventivo, secondo noi, del tutto ingiustificato, verso il quale quindi intendiamo esprimere la protesta nostra e della città. Una protesta forte, una città unita su questo fronte. Io spero che la città sia unita, ho elementi per poter dire che lo è. C'è qualche voce discordante che continua a gridare al lupo, ma noi andiamo avanti convinti che questa volta Teramo possa non molere con decisione un'ulteriore ingiustizia che le si vuol far subire.